Sant'Alfonso Maria de Liguori Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O mio glorioso e amatissimo protettore Sant'Alfonso, che hai tanto faticato e sofferto per assicurare agli uomini il frutto della redenzione, guarda le miserie della mia povera anima e abbi pietà di me. Per la potente intercessione di cui godi presso Gesù e Maria, ottienimi con un vero pentimento il perdono delle mie colpe passate, un grande orrore al peccato e la forza di resistere sempre alle tentazioni. Fammi partecipe, te ne prego, di una scintilla di quell'ardente carità di cui il tuo cuore fu sempre infiammato e fa che, imitando il tuo fulgido esempio, io scelga la divina volontà come unica norma nella mia vita. Implora per me un fervido e costante amore a Gesù, una tenera e filiale devozione verso Maria e la grazia di pregare sempre e di perseverare nel divino servizio, fino all'ora della mia morte, affinché io possa finalmente unirmi a te per lodare Dio e Maria Santissima per tutta l'eternità. Amen Se hai degli amici che si chiamano Alfonso o Maria, fagli gli auguri condividendo questa preghiera. Ciao e a presto Ciao e a presto